Non ti posso vedere quando fai così Mi stringi il cuore Ma dai, non fare così Ma tutti a me succedono poi, tutti, tutti Ma beh, pensa alle cose belle Pensa, pensa all'amore Guarda, guardala a quell'uomo sulla banchina Come bacia appassionatamente quella donna Beh, tu ce l'hai il marito? Sì E' quello sulla banchina Che è natura proprio la banchina?